La Florence ha ritrovato punti ed entusiasmo. Dopo la brutta sconfitta casalinga contro Palau, infatti, la vittoria per 3-0, ottenuta in trasferta contro il Parella Torino, ha riportato le Tigri nelle posizioni alte della classifica. Una partita che nascondeva parecchie insidie. Le avversarie, nonostante si trovino appena sopra la zona retrocessione, in casa loro sono infatti sempre molto temibili. La partita è stata abbastanza combattuta, nonostante fosse una squadra un pochino bassa in classifica, ma come sempre questo campionato è equilibrato e anche le squadre che magari sono un po' più giovani, un po' inesperte, alla fine fanno vedere il loro valore. E non è stata una partita facile, perché comunque in casa loro non è facilissimo giocare, è una palestra un po' piccolina, cioè loro sono aggressive, quindi comunque non è facile. E niente, il primo set è stato combattuto, e loro hanno difeso bene, attaccato bene e noi siamo comunque riusciti a conquistarci il primo set. Poi il secondo e il terzo sono stati un pochino meno combattuti, secondo me comunque perché noi siamo riusciti a esprimere il nostro gioco. Il calendario offre una buona opportunità. La partita in programma sabato al Paolo Bonomi con inizio alle ore 18 vedrà le Ducali impegnate contro Acqui Terme, attualmente in decima posizione in classifica. L'obiettivo è naturalmente quello di chiudere il match in fretta e portare a casa i 3 punti. Allora, Acqui Terme non sono in posizione avanzata nella classifica, sono metà classifica medio-bassa. Nonostante la posizione, però, è una squadra rognosa. Dobbiamo fare attenzione perché è una squadra che sicuramente non molla mai, non si arrende facilmente e noi dobbiamo fare della nostra difesa e attacco il punto di forza. Il campionato continua a essere entusiasmante. La favorita Settimo Torinese è sempre al comando, ma la Florence, quarta in classifica, è a soli 3 punti di distacco. Adesso ci troviamo a 3 punti dalla prima in classifica, quindi è d'obbligo vincere sabato, vincere con i 3 punti, e quindi aspettiamo tanto tifo per farcela.